Un saluto a Civitas Vitae dopo 30 anni dalla sua nascita e un ringraziamento che tengo a farle per tutta l'attività che è stata fatta insieme in questi anni, insieme con l'azienda ULSS. Civitas Vitae in questo momento collabora con l'ULSS a vario livello, a parte ovviamente la residenzialità, la casa di riposo, anche perché comunque gestisce un hospice, un ospedale di comunità, un URT, quindi è fortemente integrata appunto nel territorio e nelle attività che comunque appunto noi facciamo attraverso i distretti, in particolar modo appunto qui nella zona di Padova. È un'integrazione quindi questa trasversale, molto importante, a cui se ne aggiunge comunque un'altra che tengo a sottolineare, che è quella diciamo verticale, nel senso che comunque Civitas Vitae in questi anni ha sempre lavorato anche grazie per esempio agli appartamenti, grazie appunto all'offerta di servizi che dà per garantire comunque anche un percorso di presa in carico nei confronti delle persone fragili. Ultimo aspetto, dato che parlo appunto di integrazione, anche quella interistituzionale, perché appunto sempre con Civitas Vitae l'azienda ULSS e altri enti locali e altre istituzioni pubbliche hanno lavorato comunque in un'ottica proprio di collaborazione allargata sempre per gestire al meglio la persona fragile e la famiglia in cui essa appunto vive.